Treviso caccia il piromane che la scorsa notte ha bruciato un'auto e i citofoni di un palazzo. 20 giorni fa nella stessa via ha bruciato una moto, sempre alle 3 di notte. A Conegliano potrebbe essere stato un portalettere per protesta a sgonfiare le ruote di ben 8 auto aziendali sull'atto vandalico. Indagano i carabinieri. Ennesimo furto di biciclette d'alta gamma nella Marca. Ieri notte i banditi sono entrati alla Fantic Motor di Dosson di Casiera arraffando bici elettriche per 50.000 euro. Di Maio, Cottarelli, Giorgetti, serie di incontri informali nel pomeriggio al Colle, ore cruciali per sapere se si troverà un accordo per un governo politico o tecnico o se si tornerà al voto. Chiuso il ponte della Priula, da oggi la nuova viabilità sul Piave, rallentamenti e disagi per un cantiere che durerà sino alla fine di gennaio. Sicurezza nelle scuole, la Giunta Comunale di Treviso ha approvato lo stanziamento di nuovi fondi per alcuni lavori in 3 scuole della città. Sport, basket, gara 2 delle semifinali play-off, De Longhi ancora sconfitta dall'Alma Trieste, venerdì terzo incontro in casa al Palaverde per riaprire i giochi. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. In primo piano la cronaca, perché a Treviso è caccia il piromane che nella scorsa notte ha dato alle fiamme un'auto parcheggiata e delle cassette delle lettere di un vicino condominio. 20 giorni fa nella stessa via era stata bruciata una moto parcheggiata appunto sempre lì e sempre alla stessa ora, alle 3 del mattino. Sentiamo. Alle 3 del mattino dicono che gira il piromane, sì. C'è apprensione tra i residenti di Vicolo Fratelli Bandiera e Piazzetta Pinelli a Treviso. Un piromane da qualche settimana tiene in scacco tutti. Una passione per il fuoco sempre alla stessa ora, alle 3 del mattino, segno di un possibile squilibrio maniacale. Piromane che la scorsa notte si è accanito contro quest'auto parcheggiata lungo il vicolo tra 2 ali di condomini. Un fuoco appiccato volutamente nella zona del serbatoio con il chiaro intento di farlo esplodere. Sì, è pericoloso, ma anche perché è vicino alle centraline sia del gas che elettriche, e in più ci sono appartamenti proprio a piano terra. È molto pericoloso. Un piromane che poi, sempre nella notte, ha tentato di dare al fiamme anche le cassette delle lettere del condominio di fronte dove era parcheggiata la 500, con queste conseguenze. Un vero e proprio atto intimidatorio, considerando che per appiccare il fuoco l'individuo è entrato all'interno del fabbricato e che a quel punto avrebbe potuto attentare anche alle porte dei singoli condomini. Un vero e proprio incubo iniziato un paio di settimane fa. 20 giorni fa è successo con una moto che le hanno dato fuoco sempre allo stesso orario, alle 3 di notte, e sembrerebbe sempre con lo stesso metodo, con la carta igienica. Nessuno è riuscito a vederlo, nonostante il crepitio delle fiamme abbia fatto svegliare più di qualche residente. Ma io ogni mezz'ora mi alzo, quando mi alzo io non c'è niente, vado a letto, magari può succedere. Il cane ha abbaiato, mi sono alzata subito. E cosa ha visto? Niente. E dopo ha visto poi quando sono andata a letto, ecco qua il poliziotto, eccolo qua. E quando sono andata a letto è successo che è andato fuoco la macchina. Qualcuno ha avuto anche la presenza di spirito di fotografare immediatamente la scena, purtroppo senza più il protagonista. Ora è caccia all'uomo da parte delle forze dell'ordine, ma anche dei cittadini stessi che hanno letteralmente perso il sonno. Tutti spaventati, quindi vengo assorbita anch'io da sto fatto, però purtroppo adesso speriamo in mano alla questura e di conseguenza che trovino il piromane. A Conegliano invece potrebbe essere stato un portalettere per protesta a sgonfiare le ruote di ben 8 auto aziendali. Sul caso indagano i carabinieri. Sentiamo. Pneumatici delle auto dell'ufficio postale di via Cadore sgonfiati da ignoti che hanno lasciato le vetture letteralmente a terra. L'insolito atto di vandalismo a Conegliano, dove si sospetta che a fare il dispetto possa essere stato un portalettere scontento della riorganizzazione delle aree di consegna della corrispondenza o della nuova turnistica che Poste sta attuando nel territorio. Fatto sta che ben 8 macchine nella notte sono state prese di mira. Erano parcheggiate come di consueto lungo la strada.
Ieri mattina alle 7, all'apertura dell'ufficio, l'amara scoperta: tutti gli pneumatici sgonfi. Si tratta delle auto di servizio utilizzate per lunghi tragitti, quelle ad esempio che compiono i portalettere per recapitare la posta nelle frazioni e nelle località più distanti dal centro. Nulla di irreparabile dal momento che le ruote non sono state danneggiate. È stato sufficiente gonfiare nuovamente gli pneumatici per poter utilizzare le vetture e infatti, dicono da Poste, il servizio è stato svolto regolarmente. E sempre da Poste c'è molta cautela da addebitare il gesto vandalico a un dipendente. Essendo parcheggiati in strada, dicono, può essere stato chiunque. Sul fatto indagano i carabinieri di Conegliano. Ed ancora cronaca, perché la banda delle bici ha colpito ancora maxi furto la scorsa notte alla Fantic Motor di Dosson di Casier. Sentiamo. Guardando i filmati si vede non il furto di un ladruncolo qualsiasi, ma di un'organizzazione ben strutturata di 7-8 persone con 3 furgoni che fanno razzie nel territorio. Velocissimi, esperti e con un'organizzazione perfetta, i componenti della banda che la scorsa notte ha preso di mira l'azienda Fantic di Dosson di Casier non sono certo dei ladri improvvisati. Hanno agito alle 2:30 della notte con 3 furgoni, uno rubato in un'azienda confinante è stato utilizzato per sfondare il cancello. Nonostante sia scattato l'allarme, i ladri, 7-8 persone immortalati dalle telecamere di videosorveglianza, sono entrati nel capannone ed hanno arraffato una quindicina di biciclette d'alta gamma, non scelte a caso ma selezionate tra quelle di più alto valore e facile rivendibilità. E hanno avuto anche la capacità di scegliere i prodotti più belli. Hanno scelto diverse Integra, il prodotto che è qui vicino a me. È un prodotto che effettivamente ha un valore nel mercato notevole, perché stiamo parlando di prodotti da 5-6 mila euro e sicuramente ben rivendibili. L'azienda è dotata di sistema di videosorveglianza e di un moderno sistema d'allarme collegato alla vigilanza privata ed infatti i vigilantes sono arrivati alla Fantic esattamente 4 minuti dopo, in tempo per vedere i malviventi ingranare la marcia dei furgoni e scappare. Le guardie giurate hanno anche tentato un inseguimento ma senza esito. Il bottino è ingente, circa 50.000 euro tra bici e danni, ma sarebbe stato ancora maggiore se i ladri non fossero stati interrotti. Non è la prima volta che l'azienda è nel mirino dei banditi. Lo scorso ottobre, con modalità simili, i ladri erano entrati nel capannone rubando bici di pregio per 100.000 euro. Molto probabilmente si tratta di una banda molto preparata e specializzata in questo tipo di furti, tant'è che il titolare trova anche lo spirito per scherzarci su. Probabilmente chiederò il curriculum di questi ladri per assumerli nel nostro reparto logistico, perché la loro capacità e destrezza è stata veramente fantastica. Ancora un furto dunque avete sentito in provincia di Treviso e proprio il tema della sicurezza è dedicato anche oggi il nostro sondaggio al quale vi chiediamo appunto di partecipare con le consuete modalità. Treviso, vi sentite sicuri? Naturalmente per esprimere la vostra opinione potete fare uno squillo sempre gratuito allo 0422 162 6691 se per voi la risposta è sì, oppure allo 0422 162 6690 se per voi la risposta è no. Questo quindi il nostro sondaggio che continua da ieri e del quale appunto venerdì vi daremo conto del risultato. Ora siamo alla pagina politica perché quella di oggi è stata un'altra giornata difficile da interpretare, ancora caos sul governo. Sono ore concitate con una serie di consultazioni continue tra il capo dello Stato e diversi esponenti politici. Il premier incaricato Cottarelli è salito 2 volte al Colle, avrebbe pronta la lista dei ministri che però al momento rimane congelata perché pare ci sia ancora lo spazio per continuare una trattativa e cercare di trovare un governo politico. Il presidente Mattarella ha incontrato anche il leader dei 5 Stelle, Luigi Di Maio, il quale si è detto favorevole alla creazione di un governo politico con Conte premier ma senza Savona, eventualmente
spostato ad altro ruolo, non al Ministero dell'Economia. Salvini rimane ancora sulla frenata, diciamo, anche se proprio poco fa avrebbe dichiarato di essere pronto a far nascere un governo politico, ma ha precisato anche che la pazienza ha un limite. E sulla questione oggi abbiamo raggiunto al telefono il deputato pentastellato Federico D'Inca, che diciamo è andato un po' oltre quello che è l'attuale stato delle cose, affermando che la Lega ha esagerato ad insistere su Savona, che può essere tranquillamente messo da parte e sostituito da un altro nome. Sentiamo. No, il problema semplicemente era un nome che il Presidente Mattarella ha dato come, insomma, come mancanza di volontà di poter confermare per il governo, ha dato, insomma, ha detto: se volete mettete Giorgetti, se volete mettete un altro nome. Bisogna rassicurare in qualche modo i mercati, altrimenti i mercati si imbizzarriscono, perché funziona così il mondo. Il sistema economico in questo momento è questo e qui dentro ci stiamo. Se vogliamo cambiare le regole occorre cambiare dall'interno, come tutte le cose. Però la Lega ha voluto, insomma, rompere su questo nome, secondo me in maniera esagerata. Credo che Salvini debba farsi un pellettino di esame di coscienza, perché nella vita certe volte occorre arrivare a dei compromessi e delle mediazioni. Il movimento è arrivato al compromesso e alla mediazione di far fare un passo indietro a Luigi Di Maio. Credo che Savona, che nessuno conosceva, a 82 anni, possa tranquillamente lasciare il posto magari a un economista di 50, di 60, di 45 anni, e Savona, se vuole essere consigliere economico di questa persona, che lo faccia volentieri. A Caerano, ora chiudiamo quindi la pagina politica, torneremo a parlarne nel corso della nostra prima serata. Andiamo ora a Caerano, torniamo con la cronaca e con l'aggressione a sfondo sessuale di cui ha rischiato di finire vittima una donna che faceva jogging. Il responsabile ha poi finito a sua volta di essere stato malmenato per sfuggire all'identificazione. Sentiamo. Aggredita mentre fa jogging, è riuscita a divincolarsi e a far scappare il molestatore, che poi, per depistare i carabinieri, ha simulato un malore affermando di essere stato a sua volta malmenato da uno sconosciuto. Tutto in pieno giorno, tutto alla luce del sole a Caerano di San Marco, in una stradina di campagna via Vallon, dove una donna di 47 anni stava correndo. 10 del mattino di una giornata di sole, improvvisamente viene afferrata e bloccata alle spalle dal 28enne che le tappa la bocca con uno straccio, impugnando nell'altra mano un attrezzo appuntito. Non una rapina, ma un'aggressione a sfondo sessuale. Lei si divincola, riesce a sfuggirgli, poi si presenta dai carabinieri per denunciare il gravissimo episodio. Poco dopo, in un'altra zona, un giovane chiede ai passanti aiuto, racconta di essere stato malmenato e i militari collegano i due fatti. Sta simulando un reato per non essere accusato dell'aggressione. Denunciato a piede libero, è stato poi ricoverato nel reparto di psichiatria. Ed ora torniamo a Ponte della Priula, chiuso oggi il ponte, e da oggi anche entra in vigore la nuova viabilità sul Bailey con il traffico deviato sino alla prossima fine di gennaio. Vediamo com'è andata. Primo impatto, una grande commozione, perché ci siamo trovati all'improvviso con il ponte monumentale completamente sgombro di macchine, ed è stata una visione incredibile perché mai visto prima. Oggi è un giorno speciale, è emozionato il sindaco di Susegana Vincenza Scarpa, è il giorno della chiusura del ponte monumentale sul Piave. Dalle 10 di questa mattina tutto il traffico è stato fatto fluire sul ponte Bailey poco distante. Il traffico deviato non ha avuto intoppi, tutto è andato come previsto, nonostante il passaggio elevato di auto e camion. Per ora sembra che vada tutto bene, è un po' presto per fare delle considerazioni, però la viabilità alternativa sembrerebbe ottima. Per queste prime 48 ore l'ANAS fornirà un supporto viabilistico in corrispondenza dei maggiori nodi interessati dalla deviazione. La rotatoria del centro, a poche centinaia di metri, è alla prova più difficile. Transitano circa 40.000 veicoli e che già a ponte aperto in determinati orari c'erano delle criticità, vale a dire delle code. Vediamo come va e assesteremo il tiro. Il nuovo ponte, che dovrebbe rimanere attivo per 7 mesi, è lungo circa 120 metri. Si tratta di una costruzione in acciaio con 3 campate che poggiano su 2 pile alte 4,5 metri.
Con la chiusura al traffico del vecchio ponte saranno subito avviate le lavorazioni per il restauro conservativo del ponte ed il suo allargamento. Si allargherà di 1,60 m per parte per consentire l'effettuazione di 2 piste ciclopedonali, però dal punto di vista della silhouette che si vede più o meno rimarrà uguale, identico, anche se staticamente cambierà completamente e diventerà anche un ponte a normativa sismica, quindi resistente a eventuali terremoti. Torniamo ora in città, a Treviso, con la politica. Si alzano i toni del confronto tra Comune e Cassamarca dopo le dure polemiche del sindaco Manildo. All'indomani della presentazione del bilancio di fondazione arriva la replica altrettanto forte di Cassamarca. Sentiamo. Rapporti sempre più tesi tra Fondazione Cassamarca e Cassugana. Le prime dichiarazioni che hanno acceso la discussione, quelle del sindaco Giovanni Manildo, all'indomani della presentazione del bilancio di Cassamarca. Bisogna mettere i conti in ordine ed evitare sprechi, servono interventi chirurgici ed immediati, aveva dichiarato il primo cittadino, che poi aveva aggiunto: dietro il rosso di bilancio ci sono risorse tolte ad associazioni, enti culturali, università, ovvero a Treviso e ai trevigiani. È proprio quest'ultima frase a non essere piaciuta a Fondazione, che in un comunicato rivendica il ruolo di Cassamarca per la città. Spiace e amareggia che il sindaco, si legge nella nota, non rammenti che senza la diretta azione della Fondazione la città sarebbe priva delle sedi universitarie del quartiere latino, del teatro comunale restaurato, del richiamo e dell'indotto economico delle grandi mostre accade carraresi, del nuovo quartiere Appiani. Sembra che il sindaco Manildo dimentichi tutto questo e ignori, conclude la nota di Cassamarca, il valore sociale oltre che la ricaduta economica originati dall'operazione di fondazione. Sempre più distanti appaiono dunque, almeno al momento, Cassamarca e il Comune, con Manildo che parla di fondazione politicizzata e evidenzia le difficoltà esistenti. Sicuramente sono tante le cose che Comune e Fondazione devono mettere sul piatto, sono purtroppo ancora in attesa di una risposta da parte di Fondazione sulla la mia proposta della Fondazione di partecipazione per quanto riguarda il teatro. Sicuramente ci sono dei temi da parlare rispetto all'università, cioè la certezza che l'ex distretto diventi sede del campus dell'università, e poi sono 5 anni che sollecito una definizione a quella causa tra Fondazione Cassamarca e Camera di Commercio che non ha senso di essere. E restiamo in centro storico perché la chiusura dell'ennesimo negozio riapre la questione delle serrande che si abbassano, questione che infiamma la campagna elettorale, colpa della ZTL, afferma il candidato del centrodestra Mario Conte. Sentiamo. Stupore tra i molti clienti per la chiusura in pieno centro storico del negozio di pelletterie Bussola, aperto da 72 anni a 2 passi dalla loggia dei Cavalieri. Tenere aperto non conviene più, dicono i titolari, che hanno così deciso di chiudere definitivamente i battenti, come già hanno fatto altre attività del centro, strette tra affitti alle stelle e concorrenza dei centri commerciali. E la questione diventa argomento caldo della campagna elettorale, con il centrodestra all'attacco delle zone a traffico limitato in centro storico. La prima azione che noi faremo sarà quella di incentivare l'accessibilità alla città andando a spegnere dal lunedì al venerdì i varchi elettronici che oggi sono un deterrente per i frequentatori della città e non un incentivo. Quindi noi vogliamo aiutare il commercio agevolando appunto l'accessibilità al centro. E nell'attrattività del centro storico un ruolo fondamentale, secondo Conte, ce l'ha la programmazione degli eventi. Creare una programmazione a lungo termine della proposta che la città offre da un punto di vista culturale e turistico. Quindi un'attenta programmazione degli eventi, un calendario condiviso che possa far sì che sia le attività commerciali che i commercianti, che i residenti possano veramente organizzare la propria vita e le proprie attività sulla base delle opportunità che la città offre. Ed ora il Movimento 5 Stelle con il candidato sindaco Domenico Lo Sapio, ospite ieri sera 20:10, tra i vari temi affrontati anche quello della squadra che lo affiancherà in caso di vittoria alle prossime amministrative. Sentiamo. Diciamo che
crediamo che sarà opportuno lavorare sulle competenze soprattutto. Noi nella nostra lista abbiamo molte persone valide e quindi credo che anche lì si potrebbe pescare persone adatte. Se devo fare un nome, per esempio, mi piacerebbe una figura del tipo per esempio di Romeo Scarpa per quel che riguarda l'ambiente, perché credo che sia una persona... Del tipo o Romeo Scarpa? È una persona competente in materia, che conosce la città, e a me una figura del genere piacerebbe molto, ora, per far capire il tipo di assessore che mi piacerebbe, quindi persone che conoscono Treviso e che conoscono molto bene determinati temi. Ridare vita all'ex consorzio agrario di Treviso tra il PUT ed il SIL. Sentiamo quindi ora la proposta che è stata lanciata oggi da Coalizione Civica. Recuperare l'ex consorzio agrario al Ponte della Gobba, in abbandono da anni, fornendo alla vicina Restera, area della città tra le più utilizzate, un nuovo servizio. La proposta arriva da Coalizione Civica e dal candidato sindaco Said Caibi, che lancia l'idea di creare, nello stabilimento da 11.000 metri quadrati tra il PUT e il Sile, una velostazione. Una velostazione, una ciclostazione dove le persone possono lasciare la bicicletta e collegarsi col trasporto pubblico al cambio su rotaia per poter andare a Venezia, a Padova o verso Belluno, ma soprattutto per sviluppare un turismo buono sulle rive del Sile, con una ciclofficina, con degli spazi culturali per riacquisire e riappropriarsi di uno spazio pubblico che oggi è ancora sotto la proprietà della Regione, ma che in questi anni l'amministrazione comunale ha fatto ben poco per rivendicare, come dire, una titolarità per quanto meno per poter sviluppare una serie di progetti. Un incentivo alla mobilità green e al cicloturismo, un'area di interscambio ma anche un parcheggio coperto e custodito, fornendo contemporaneamente al cittadino e al visitatore ulteriori servizi. Lì si può generare lavoro, sa quanti negozi per affittare biciclette ci potrebbero stare lì, quanti baretti, quanti locali culturali o librerie. Il punto è sviluppare delle idee per la città. La Restera è un patrimonio straordinario, bisogna valorizzarlo e lo valorizziamo creando le strutture adeguate per sviluppare quel tipo di turismo. Ci fermiamo ora per la pubblicità, linea alla regia, a tra poco. TV. E rieccoci in diretta con l'edizione trevigiana dei nostri notiziari, ancora a Treviso con la sicurezza nelle scuole, perché oggi la Giunta Comunale ha dato il via libera ad alcuni interventi. Nello specifico verranno eseguiti i lavori di efficientamento energetico e di rifacimento del cappotto esterno delle scuole Collodi e Coletti. Il costo complessivo dei lavori ammonta a 100.000 euro, poi sono stati decisi anche lavori di sistemazione delle scuole Stefanini, per i quali la Giunta ha destinato altri 12.000 euro. E siamo ora alla pagina dello sport con il basket. L'Alma Trieste ha battuto ieri sera la De Longhi Treviso per 69-65 nella seconda gara di semifinale play-off, portandosi sul 2-0. Venerdì al Palaverde la terza partita della serie. Sentiamo. Trieste bissa il successo con Treviso in una partita che lascia senza fiato sino all'ultimo secondo. 69-65 il finale, protagonista assoluto, Green con 33 punti. La De Longhi ha la marcia giusta in partenza e con i duo Fantinelli Lombardi spinge sull'acceleratore sino a doppiare l'Alma sul 6-12. Da Rosso e Mussini reggono l'urto iniziale, ma è Green a ritrovare la parità a quota 15. I ragazzi di Pillastrini però non sono quelli di gara 1, 17% al tiro pesante nella prima metà gara con soli 2 punti dalla coppia americana. L'Alma sembra poter scappare via con le triple di Mussini e Loschi, ma i biancorossi non approfittano fino in fondo dell'opportunità. Si va a riposo sul 38-30 con l'ultimo acuto di Fernandez. Nella ripresa Giavonte Green dà tutta l'impressione di spaccare la partita con 10 punti in 5 minuti, frutto non solo dell'atletismo ma anche di un tiro sempre più continuo. Sul 47-38 il sussulto d'orgoglio della coppia Swan Brown. La guardia trova un paio di canestri di classe, l'ala forte anche su una gamba e mezza
mezza e una piovra con 13 punti in un amen. Treviso tocca per un attimo il -2, ma la Pantera Giavonte la ricaccia indietro. L'ultimo quarto scatta sul 58-50 e le due triple in successione di Cavaliero, ancora mascherato per la frattura allo zigomo, e Green sembrano incanalare definitivamente il match. Treviso però ha 7 vite come i gatti, il controparziale griffato De Longhi è una mitragliata opera del gruppo italiano, 11-0 e margine di Trieste ridotto a un punto. Infine 3 minuti e 40 secondi ad altissima tensione. Le triple sbandano sul ferro per entrambe le squadre, basta un libero di Bowers più un'appoggiata al vetro in contropiede di Green per ridare a Trieste 4 punti di margine. Bruttini fornisce l'ultima speranza di rientro agli uomini della Marca, ma Green, glaciale della lunetta, la chiude. 2-0 per l'Alma, venerdì al Palaverde la prima chance dei triestini per chiudere la serie. Per Treviso invece il più classico dei vincere o andare a casa. Sono state raccolte ben 15 tonnellate di prodotti nel corso della raccolta alimentare promossa il 19 maggio da Alpini, Ascotrade e Gruppo Vega Maxi in 40 supermercati di Veneto e Friuli. La seconda edizione, dopo quella organizzata nel 2017 per la Dunata Nazionale degli Alpini a Treviso, riproposta quest'anno in vista della Dunata Triveneta di Vittorio Veneto. Bissato il risultato precedente con le 15 tonnellate di pasta, riso e scatolame che sono state consegnate in queste ore all'Associazione Veneti Schiacciati dalla Crisi e al Banco Alimentare del Friuli Venezia Giulia. E concerto di beneficenza domani sera al Teatro Comunale di Treviso intitolato Rosa, in ricordo di Rosa Louise Parks, la donna afroamericana che in Alabama nel 1955 rifiutò di cedere il suo posto in autobus ad un passeggero bianco come previsto dalla normativa in vigore in quegli anni. Il ricavato del concerto sarà devoluto all'organizzazione Hogar San Camillo che opera in Perù nell'assistenza a mamme e bambini sieropositivi o malati di AIDS. Ed era questa l'ultima notizia, tra pochissimo vi ricordo l'appuntamento con 20:10, ci rivediamo quindi tra poco, ospiti in studio Nicola Pellicani, deputato del Partito Democratico, e Giannantonio Darè, segretario nazionale della Liga Veneta. È tutto dunque per questa edizione, ci salutiamo come sempre dando uno sguardo alle previsioni del tempo per la giornata di domani. Arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere. Ben ritrovati al meteo. Il mese di maggio terminerà con un tempo in prevalenza stabile sulle nostre regioni. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto sarà buono al mattino con ampio soleggiamento. Dal pomeriggio aumenteranno le nubi anche con qualche temporale associato, specie sui rilievi. In genere asciutto ovunque altrove. Temperature minime comprese tra 16 e 20 gradi. Valori massimi oscillanti invece tra 25 e 28 gradi circa. Non cambia di molto la previsione sul Friuli Venezia Giulia. Per tutto l'arco della giornata sarà bel tempo, con ampio soleggiamento un po' su tutti i settori della nostra regione. In serata lieve peggioramento con qualche piovasco possibile un po' ovunque. Le temperature minime saranno comprese tra 19 e 20 gradi, valori massimi oscillanti invece tra 26 e 29 gradi circa. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, situazione del tutto simile, sarà infatti buono al mattino, poi nelle ore pomeridiane si accenderà l'instabilità con rovesci e temporali sparsi ma piuttosto frequenti, migliorerà ovunque entro la serata. Temperature minime tra 15 e 16 gradi, valori massimi compresi invece tra 27 e 29 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere.